Ciao ragazzi, buongiorno di nuovo, bentornati sul nostro canale YouTube. Ve l'avevo promesso ieri. Non so se il signore Maresca abbia dormito bene. Comunque gli ho portato un po' di parmigiano, Il parmigiano reggiano, Signor Maresca, prenda un po' del parmigiano e così le farà molto bene. Ragazzi, questo è un parmigiano che ho portato così, ho tagliato in vari pezzi e vorrei condividere questo parmigiano reggiano qua con voi, e ogni pezzo di questo parmigiano qua merita un abbonato. Sì, un abbonato, un like. Ne ho fatto 50 pezzi e quindi abbonatevi ragazzi, abbonatevi. Signor Maresca, parlo così a lei. Spero che ieri abbia dormito bene. Maresca è un nome che veramente non mi piace neanche pronunciare perché quello che è successo ieri è proprio vergognoso, ragazzi. Vergognoso. Non puoi cercare di rovinare la stagione di una squadra che sta cercando di qualificarsi così per la Champions League. Per me, con un errore così. Mm? Con un errore così. Cosa ne pensate, ragazzi? Allora, ho rivisto le immagini e quando vedete le immagini, l'arbitro e Ibra c'è una distanza quasi di 2, 3, 4 metri. 4 metri. E stando ai giornali che ho letto stamattina, sembra che Ibrahimovic avrebbe detto questo qua. Mi sembra che tu non abbia capito, se non mi sbaglio. Scusate un attimo che vado a ricercare veramente quello che ha detto Ibra. Mi sembra strano ragazzi. E da mi sembra strano, forse l'arbitro ha capito sei un bastardo. Ma io vi pongo la domanda ragazzi, da mi sembra strano a sei un bastardo. Ma le sillabe sono diverse. Le sillabe sono diverse. Anche il labiale è completamente diverso. Ma è come fa un arbitro che tu sei in campo, sei a un dubbio, non puoi venire là come un Eurostar a 300 km all'ora a brandire il rosso al giocatore più rappresentativo del Milan. Eravamo ancora all'inizio del secondo tempo, sul 2-0. Neanche un giallo, un avvertimento, no, rosso diretto, no, devi chiedere scusa, le do del lei, deve chiedere scusa al Milan, deve chiedere scusa al Milan, perché questo non ci sto, perché ragazzi non è mica la prima volta che prendiamo un po' questo tipo di rosso qua, l'altra volta è successo credo a Rebic e non vorrei che queste situazioni qua suscitassero in noi lo scandalo del 2006. Vi ricordate bene lo scandalo del 2006? Sto parlando di Calciopoli. Sì, sono questi atteggiamenti qua che l'allenatore Zeman decriava, denunciava e non era mai ascoltato. E poi alla fine è successo quello che è successo e aveva tutte le ragioni del mondo, signor Zeman, a quell'epoca lì, nel 2006. Quindi non vorrei più vedere questo tipo di atteggiamento qua. Anche perché un arbitro è un umano. Quindi, essendo in campo, deve fare, a volte deve fare finta. Sì, se qualcuno ti dà una parola proprio brutta, dico proprio brutta nel vero senso del termine, è giusto brandire il rosso diretto. Ma non so cosa abbia detto Ibrahimovic. Mi sembra strano. Mi sembra strano a sei un bastardo. Dico no. E adesso noi aspettiamo martedì ci sarà la sentenza. Forse Ibra rischierebbe, perché lo dico nel condizionale, rischierebbe 3 giornate. Quindi noi mettiamo tutta la nostra speranza nelle mani del giudice sportivo, il signor Mastandrea. Signor Mastandrea non deve solo cercare
di salvare il suo poulain, cioè l'arbitro, ma deve decidere con il buon senso. Se Ibra ha detto delle parole brutte, non belle all'arbitro, è giusto che venga punito, ma nel caso contrario deve soltanto continuare a giocare, non deve neanche saltare una partita. Quindi noi aspettiamo la sentenza di martedì del giudice sportivo signor Mastandrea. Detto ciò, ragazzi, già mi devo complimentare con coloro che si stanno abbonando al nostro canale YouTube per aiutare questo canale a crescere. Sì, ragazzi, vi dovete abbonare, aiutatemi, il nostro canale deve crescere. Grazie già a coloro e continuate così a abbonarvi e a mettere i commenti per far crescere questo canale YouTube. Ve l'avevo promesso ieri, quindi ritorniamo oggi su le pagelle, sui voti. Ragazzi, torniamo sui voti adesso. Allora, da dove devo cominciare? Comincerò così con il nostro portiere Donnarumma. Gigio Donnarumma è un gatto nero. Vi ricordate del portiere del Camerun che si chiamava Tomankono? Oggi il figlio di Buffon porta il suo nome, Thomas. Sì, noi lo chiamavamo il gatto nero. Quindi Gigio Donnarumma sei il gatto nero del Milan. Lo chat noir, come on dit. Destra, sinistra, anche con una mano, ragazzi. È rimasto in campo. Quindi è un ragazzo che ama profondamente il Milan. Lasciamo stare il suo manager, il suo procuratore, come si chiama ancora? Raiola. Sì, sta facendo il suo business. Purtroppo il mondo del calcio è questo qua. Ma questo è un ragazzo che ha l'anima, è il Milan nel cuore. Avete capito? Quindi Gigio Donnarumma, veramente sono veramente contento per le sue prestazioni. Poi, secondo, tanti attaccanti hanno già assaggiato questo giocatore qua, sì, tanti attaccanti delle squadre avversarie hanno già assaggiato questo giocatore qua. Il Tomorino, il leone Tomori è un giocatore da riscattare e ve lo dico con già i miei 10 euro. Se dobbiamo contribuire per l'acquisto del leone Tomori, questi sono i miei 10 euro e forse darò anche un po' di più, qualcosa di più. Quindi anche voi ragazzi dobbiamo mettere i soldi per l'acquisto di Tomori, perché è un giocatore su cui l'anno prossimo, per vincere lo scudetto, perché abbiamo già una base buona, basterà soltanto 2-3 ritocchi per andare alla conquista del 19° scudetto. Sì, quindi Tomori voto 8. L'altro giocatore è Kalulu, voto 6.5. 6.5 ha fatto una bella prestazione anche lui, il giovanissimo Kalulu, su di cui contiamo, ha fatto delle belle spinte e dobbiamo contare su questo giocatore qua. Sono molto contento delle sue prestazioni. Dal primo giorno che l'ho visto in campo per la prima volta, veramente complimenti a Kalulu che segue sicuramente i consigli di Pioli e va solo crescendo questo giocatore qua, quindi bravo. Poi parliamo di un altro giocatore che ultimamente le sue prestazioni ci ha lasciato un po' giù di morale. Il nostro Eurostar. Chiedo Eurostar. Nomino così Teo Hernandez. Voto 7. Sì, il Teo che mi piace è questo qua, non il Teo che ha fatto lo sbaglio l'altro giorno contro la Sampdoria e abbiamo preso il primo gol. Quindi Teo, veramente, ieri avete visto, velocità, grinta, passaggi corti. Era proprio, credo per il secondo gol ha partecipato anche al secondo gol, sì, del Milan. Quindi bravo Teo, bentornati fra di noi e speriamo che continui così.
Poi, ragazzi, questo qua mi metto un po' in piedi leggermente, non vorrei alzarmi troppo. Chi è questo giocatore qua? Mamma mia, quanto è cresciuto! Il presidente 9 più. Sì, è il prossimo capitano del Milan. È il prossimo capitano del Milan. Il signor Kessi. 9 più, ragazzi. 9 più. A grinta. Copre il centrocampo quasi da solo. Mi ricorda un po' il Gattuso, il nostro Gennaro, ma con i piedi buoni. Gattuso, scusami, anche so che sei stato un grande giocatore anche tu, ma qua che sì, ha i piedi buoni. Guarda a destra, guarda a sinistra, no. E tutti adesso, tutte le squadre lo vogliono. È sempre un nuovo acquisto del Milan per andare alla conquista dell'Europa e dello scudetto la prossima stagione. Su di questo nessuno può discutere. Grazie, presidente. Prossimo capitano del Milan. Che sì, voto 9 più. Poi andiamo sul belga, Salamakers. Salamakers è un giocatore che gioca un po' come le frecce di una macchina. Si spegne a destra, si accende a sinistra, poi si spegne a sinistra, si accende a destra. Sì, ma per la partita di ieri tutte le frecce erano accese. Quindi voto 7. Ha giocato bene, ma è uno che gioca bene oggi, poi salta 2 partite, non gioca bene. Poi, ma però, Salamakers, devi continuare così. Bravo, bravo. Contiamo su di te. Poi, Çalhanoğlu. Se avete visto come me, avete notato anche come me, Çalhanoğlu è un giocatore che quando non è in partita, non è proprio in partita. Cioè non è proprio quando lui deve saltare non deve giocare bene in una partita, non la gioca proprio bene. Gioca malissimo veramente. No, voto 5. Aspettiamo di più, non so se è per un fatto contrattuale, ma carissimo Çalhanoğlu, tu stai chiedendo adesso 5 milioni di euro rinnovo contrattuale, quindi aspettiamo anche che ci sia una proporzione, no? Tra quella cifra di 5 milioni e le prestazioni in campo. Tu sei un giocatore bravissimo. Tu hai le mani al posto dei piedi. Hai dei piedi buoni. Ma, non lo so. Succede che quando devi mancare una partita, la manchi proprio. Non lo so. Poi, Rebic. Voto 7. Sì, è stato in partita veramente Rebic, ha corso, ha difeso, ha segnato un gol strepitoso, il primo gol che ha fatto Rebic ieri. Quindi contiamo su di te, gran lavoro, devi andare avanti così. Poi arriviamo su Ibra. Allora, Ibra qua farei un discorso un po' a parte perché è un giocatore, non ha fatto tutta la partita. Allora, quindi qua il voto che darò a Ibra è prima della sua espulsione, quella maledetta espulsione. Quindi a Ibra do 7, perché ieri, prima dell'espulsione, ha partecipato ai gol. Tocchi di qua, difesa di là, passaggi corti, tiri. Sì, voto 7. Però questo voto qua, ve lo chiedo anche a voi, di dare un voto a Ibra dopo la sentenza del giudice Mastrandrea. Perché se dopo quella sentenza Ibra ha torto, no, il voto non sarà più 4, non sarà più 7, pardon. Sarà 4 per me. E per voi? Quale sarà il vostro voto? Mettetele in commento. Mettete il vostro voto in commento, ragazzi. Sì. Quindi per adesso a Ibra do 7. Prima dell'espulsione. Poi sono subentrati Dalot. Dalot che ha fatto una cavalcata incredibile. Quindi a lui do un 6.5.
e poi 6.5 anche a Leao, perché ha fatto il gol, le but della delivrance, come si dice in francese, il gol della, come si dice ancora, risuscitare, non lo so, scusatemi, sì, il gol della delivrance. Il suo ruolo è di fare gol. Finché segna va bene. Quindi bravo Leo, è il tuo ruolo. Quindi ragazzi mi fermo qua, ho dato i voti e adesso aspettiamo la decisione del giudice sportivo, decisione che sarà resa martedì. Poi lo sapete anche voi, siete già al corrente, le altre squadre che ci seguono, che sono alle spalle, tutti hanno vinto. Tutti hanno vinto, anche l'Inter ha vinto 1-0 faticando contro il Cagliari, però ha già messo così una mano con questa vittoria qua per me sul suo 19esimo scudetto e mi devo soltanto complimentare con loro e complimentarmi anche con Conte che ha subito delle critiche dopo l'uscita della Champions League, ma alla fine sta riuscendo a portare in casa Inter uno scudetto. È un trofeo molto ambito e importante. Quindi su questo complimenti a Conte e alla squadra interista. Noi dobbiamo continuare per la nostra strada, ragazzi. Come ve l'ho detto in mezzo a questo video qua, che noi abbiamo già una bella squadra. Ve lo dico, abbiamo già una bella squadra. Dobbiamo soltanto fare 2-3 acquisti nei posti importanti nel campo per andare alla conquista anche noi del nostro 19esimo scudetto e tornare a sentire quella musica della Coppa alle orecchie grandi. Solo tre acquisti e sono sicuro che la società lo farà perché anche loro si aspettano di tornare in campo. Quindi ragazzi vi saluto, buona settimana, buon inizio settimana a tutti quanti, statemi bene, proteggetevi perché c'è la pandemia e ancora una volta condivido il mio parmigiano ancora con voi ragazzi e lo do anche per il signor Maresca, mai più sulla nostra strada, capito? Mai più. Ragazzi, grazie, abbonatevi al nostro canale YouTube per far crescere questo canale qua e ci vediamo la prossima volta. Ciao ragazzi!